Siamo in diretta.com per moltiplicare i presenti, per farsi ascoltare ovunque. Servizio di diretta streaming e podcasting di vivaradio.it, a cura della testata giornalistica euroregionenews.eu. Autorità tutte, cittadini e cittadine, la circostanza di questa solenne assise desidero esprimere la gratitudine mia e della Regione Autonoma Friuli Venezia Giulia al Presidente della Corte Costituzionale, il Professor Gaetano Silvestri, alle illustri autorità e a tutti gli ospiti che oggi ci onorano con la loro presenza. L'attenzione partecipe di un alto organo dello Stato ci esorta a trasformare questo appuntamento con la storia della nostra Regione in un intenso momento di riflessione sul nostro passato e soprattutto in uno schietto esame delle sfide che ci attendono e dei propositi per il futuro. È dunque opportuno tornare a chiarire i presupposti storici e politici da cui nacque la specialità del Friuli Venezia Giulia. Nel 1947 il confine orientale italiano non era ancora definito. Una parte della regione, più o meno corrispondente alla Venezia Giulia, venne divisa in due zone di occupazione. La zona A, comprendente Trieste e una parte dell'Interland, amministrata da un governo militare alleato, e la zona B, comprendente una parte dell'Istria, amministrata da un governo militare jugoslavo. Le valli del Natisone ricadevano sotto la giurisdizione del governo militare alleato con sede a Udine. Essendo ancora incerto il futuro dei territori della zona A, l'Assemblea Costituente rinviò l'elaborazione di uno statuto speciale e, facendo ricorso alla 10ª disposizione transitoria della Costituzione, estese provvisoriamente al Friuli Venezia Giulia le norme generali del titolo V della Costituzione, che riguardavano le regioni ordinarie, conservando la tutela delle minoranze linguistiche come previsto dall'articolo 6 della Carta. L'assetto imposto dal Trattato di pace e successivamente completato dal Memorandum assegnò alla Jugoslavia la maggior parte dei territori rivendicati, ad eccezione del Goriziano, del Monfalconese e della zona A. Le valli del Natisone, la Val Canale e la Val di Resia rimasero rivendicate dalla Jugoslavia ma non furono oggetto di trattative. Il Memorandum di Londra del 1954, con il definitivo ricongiungimento di Trieste alla madrepatria, fu lo spartiacque a partire dal quale iniziò il dibattito sullo Statuto del Friuli Venezia Giulia. L'approvazione dello Statuto speciale avvenne attraverso il procedimento previsto dall'articolo 138 della Costituzione e con la legge ordinaria numero 3 del 3 febbraio 1964. Furono dettate le norme per l'elezione e la convocazione del primo Consiglio regionale del Friuli Venezia Giulia. Fu dunque attraverso la costituzione dell'ente regione che si giunse al definitivo inquadramento della zona A nel sistema istituzionale della Repubblica Italiana. Va rilevato che nella disposizione costituzionale con cui si estendevano provvisoriamente al Friuli Venezia Giulia le norme generali del titolo V, in attesa della definizione del contenzioso italo-jugoslavio, troviamo citata espressamente l'esigenza di tutelare le minoranze linguistiche presenti nel territorio. Nello Statuto speciale adottato nel 1963, invece, non si leggono specifiche norme di tutela e si prevede genericamente parità di diritti e di trattamento a tutti i cittadini, a prescindere dal gruppo linguistico di appartenenza, con la salvaguardia delle rispettive caratteristiche etniche e culturali. In sostanza, quando si giunse all'adozione dello Statuto, ci si rese conto che non era solo la protezione delle minoranze linguistiche a richiedere la specialità, ma che bisognava far riferimento agli interventi sociali ed economici che si rendevano necessari per gestire la nuova unità della regione. In tal modo la scelta della specialità veniva giustificata non solo dalla presenza significativa di 3 ceppi linguistici, latino, germanico e slavo, ma con riferimento alla collocazione geopolitica, che rappresenta un unicum nel panorama europeo, e alla situazione economica. Il legislatore di allora fu lungimirante, traguardando per il Friuli Venezia Giulia una missione che andasse al di là della pur pressante contingenza storica ed entrasse in un progetto di respiro più ampio. Lo Statuto speciale porta la data del 31 gennaio 1963, ma la sua disposizione iniziale, in base alla quale il Friuli Venezia Giulia è costituito in regione autonoma, è rimasta inoperante sino alle elezioni consiliari del 10 maggio 1964, svoltesi in base all'apposita legge elettorale del 3 febbraio dello stesso anno. La regione Friuli Venezia Giulia, quindi, fu istituita a distanza di 15 anni dall'entrata in vigore della Costituzione e delle 4 leggi costituzionali istitutive delle altre regioni ad autonomia speciale, elencate nell'articolo 116 della Costituzione.
L'autonomia speciale dava la possibilità a coloro che avrebbero amministrato la Regione di organizzarla con maggiore elasticità di quella derivante dagli statuti di tutte le altre regioni italiane, in modo che potesse servire di pacificazione con il popolo vicino. Questo ruolo di pacificazione ci vantiamo di aver assolto tempestivamente e in modo esemplare, mantenendo vivi rapporti transfrontalieri in anni in cui la cortina di ferro era una realtà che gravava su tutta l'Europa. Lo Statuto, inoltre, ha riconosciuto alla Regione una propria finanza, coordinata con quella dello Stato, e un proprio patrimonio. La parte più cospicua dei finanziamenti di cui gode la Regione è costituita da quote di tributi erariali riferibili al proprio territorio. La Regione ha anche facoltà di istituire tributi propri, con legge regionale e in armonia con il sistema tributario dello Stato, e percepisce i redditi derivanti dal suo patrimonio. Ha facoltà di emettere prestiti da essa garantiti e può provvedere a scopi determinati che non rientrano nelle sue normali funzioni. Per l'esecuzione di programmi organici di sviluppo, lo Stato può assegnare alla Regione stessa, con legge, contributi speciali. Una parte rilevante delle norme statutarie ha richiesto l'emanazione di apposite disposizioni per l'attuazione delle medesime e per il relativo trasferimento delle funzioni amministrative, delle risorse umane, organizzative e finanziarie, le cosiddette norme di attuazione dello Statuto. Le norme di attuazione statutaria occupano una peculiare posizione nella gerarchia delle fonti e sono elaborate dalla commissione paritetica prevista dall'articolo 65 dello Statuto. Con riferimento ad altre disposizioni statutarie, in particolare quando avevano delimitato in modo sufficientemente preciso l'ambito settoriale delle attribuzioni trasferite, la Corte Costituzionale ha affermato l'immediata esplicabilità delle competenze regionali. La specialità della nostra Regione, dopo la caduta dei confini politici in cui questa parte dell'Europa e dopo tutti i profondi cambiamenti intervenuti, ancora oggi richiede strumenti specifici di intervento. Come è noto, le nostre imprese subiscono la concorrenza dei paesi vicini, dove sono in vigore regimi di tassazione più favorevoli. Per questo è stato importante l'avvio del percorso per introdurre in Friuli Venezia Giulia la cosiddetta fiscalità di vantaggio, in virtù della modifica dell'articolo 51 dello Statuto di Autonomia, con l'adozione, già avvenuta in sede di Commissione paritetica Stato-Regione Friuli Venezia Giulia, di una norma di attuazione per meglio specificarne l'ambito di intervento. Si punta così ad offrire un nuovo strumento a sostegno delle imprese del territorio, e ciò potrà portare ad un vantaggio non solo per la Regione, ma anche per il sistema Paese con il recupero in prospettiva del gettito fiscale. Il nostro ruolo storico e geopolitico di cerniera con i paesi del centro e dell'est Europa, il nostro ritrovare l'identità nelle radici, ma anche nella coralità della comunità linguistica e religiose, il nostro vissuto di laboratorio avanzato e virtuoso di autogoverno, il nostro progetto di autonomia sostenibile e dialogante ci motivano fortemente a rafforzare l'istituzione Regione al servizio della comunità e del Paese. La partecipazione da fondatori all'Euregio, senza confini, con il Veneto, la Carinzia e presto con l'Istria, sancisce la consapevolezza e la concretezza del nostro essere punta avanzata d'Italia nel cuore d'Europa. La specialità, quindi, è attuale nella misura in cui ci offre gli strumenti per mantenere le potenzialità e le esigenze del territorio al passo con il cambiamento globale. La specialità vede il suo concretarsi nell'attribuzione e nell'esercizio di funzioni differenziate ed ulteriori. Lo Statuto regionale, al titolo IV, istituisce una forma dinamica, senza modifica costituzionale, per rideterminare le entrate della Regione, presupponendo quindi lo stretto collegamento tra le funzioni che vengono nel tempo attribuite alla Regione e le risorse da trasferire per l'esercizio delle medesime. La circostanza che le stesse sono concordate con lo Stato sulla base del principio di leale collaborazione dimostra il legame indissolubile tra le funzioni trasferite e le risorse necessarie ad esercitarle. Negli ultimi anni abbiamo assistito al deteriorarsi di questo rapporto, con il mantenimento in capo alla Regione delle funzioni attribuite e una contestuale ingente diminuzione delle entrate e della capacità di spesa, conseguente alle manovre statali di stabilizzazione della finanza pubblica. È stato così violato il principio del congruo finanziamento della funzione da svolgere. Il contributo richiesto alla Regione Friuli Venezia Giulia per il risanamento della finanza pubblica è divenuto negli anni sempre più rilevante. Siamo consapevoli che i tagli e il rigore erano e sono necessari e dovuti, e la Regione non è intenzionata a sottrarsi all'obbligo di contribuire al risanamento del Paese, al pari di quanto devono fare tutti i soggetti pubblici e privati. Ma le imposizioni
condizioni non sono state ragionevoli, perché sviluppate per tagli lineari e senza la necessaria condivisione, violando quindi il principio di equità e quello di leale collaborazione. I tagli lineari operano un'indiscriminata riduzione dei trasferimenti erariali, prescindendo da ogni valutazione di merito sull'impiego delle risorse nell'ambito dell'esercizio delle funzioni, secondo i canoni di efficienza, efficacia ed economicità, e senza valorizzare adeguatamente lo sforzo avviato dalla Regione per un generale contenimento della spesa pubblica. Se è vero che dobbiamo contenere la spesa, prima di effettuare ulteriori tagli, dobbiamo chiarire quali sono gli strumenti per mezzo dei quali è possibile intervenire. È un chiarimento che va condotto attraverso il dialogo leale tra le parti, lo Stato e la Regione, laddove il rapporto non può essere commisurato per decimi di potestà, ma secondo armonia di organismo. Con questo spirito ci stiamo sedendo ai tavoli aperti con il Governo, sorretti da dignità, animati da responsabilità e correttezza, fiduciosi di esserne corrisposti. Va peraltro sottolineato che la Corte Costituzionale, pronunciandosi in merito a questi interventi normativi, ancorché motivati dalla particolare e grave situazione economica del Paese, ha ribadito la necessità che le misure di contenimento della spesa per le autonomie speciali abbiano carattere transitorio, riconoscendo quindi che una compressione delle entrate indeterminata nel tempo viola il corretto rapporto tra funzioni e risorse. Nel confronto con il Governo sul federalismo abbiamo sempre avuto la piena consapevolezza che la specialità può essere salvaguardata solo se intesa correttamente, ossia non come il godimento di un privilegio, ma come l'esercizio di una responsabilità, la capacità di gestire meglio le competenze attribuite contenendo la spesa. Lo abbiamo dimostrato, ad esempio, in un settore fondamentale come la sanità, che costituisce la voce principale di spesa del bilancio delle regioni italiane. Nel 1996 il Friuli-Venezia Giulia ha deciso di uscire dal sistema sanitario nazionale e da allora, avviando in piena autonomia e ben prima di altre realtà la riforma del sistema sanitario, abbiamo gestito tale settore raggiungendo ottimi livelli di efficienza senza aver mai avuto bisogno di chiedere allo Stato risorse aggiuntive. Le riforme che sono state recentemente impostate tendono a confermare e a rafforzare questa nostra virtuosità. Oggi puntiamo a ottenere nuove competenze che comportano più responsabilità dirette. In questo senso la specialità e l'autonomia costituiscono un valore aggiunto non solo per noi ma anche per lo Stato, in quanto ci permettono di metterci al servizio del Paese valorizzando la nostra storia e la nostra vocazione europea e rispondendo meglio alle esigenze dei cittadini. Questa vocazione è stata riconosciuta con un'importante legge dello Stato, la numero 19 del 1991, la quale, proprio a partire dalla speciale collocazione geopolitica del suo territorio, quale regione frontaliera delle comunità economiche europea, dotava il Friuli-Venezia Giulia degli strumenti che le permettevano di sviluppare la cooperazione economica e finanziaria con l'Austria, i paesi dell'Europa centrale e balcanica, nonché con l'Unione Sovietica. Dal 1991 il mondo è cambiato completamente, ma rimane l'intuizione di aver individuato e confermato una specifica missione di quest'area, quale piattaforma di lancio verso i paesi allora del socialismo reale. Pensiamo che senza rinunciare alla base di quel mandato, su cui molti rapporti abbiamo costruito anche per conto del Paese, la precisazione, l'ampliamento e il riorientamento degli indirizzi di quanto contenuto nella legge 19 del 1991 possa costituire un importante e non formale aggiornamento della specialità regionale. Il federalismo responsabile funziona. Lo abbiamo sperimentato nel 1976, quando dovemmo affrontare la tragedia del terremoto. Il dramma è stato immenso, ma l'animo della nostra gente è stato più forte, anche perché ha trovato nelle istituzioni dei riferimenti prossimi, flessibili ed efficienti. La ricostruzione è stata un successo e oggi costituisce un punto di riferimento a livello nazionale nel malaugurato caso di eventuali catastrofi. La ricostruzione è stato il risultato di una combinazione sapiente tra legislazione innovativa, regole amministrative moderne, uso oculato delle risorse, rispetto dei livelli di autonomia, programmazione finanziaria e urbanistica. Soprattutto è stata l'espressione di una sana coesione politica costruita sul senso di appartenenza alla nostra regione, capace di superare le differenze ideologiche. Quello del Friuli può essere considerato un esempio di federalismo solidale. Lo Stato ha garantito le risorse finanziarie, la Regione ha assolto la funzione di guida e di coordinamento dell'intero processo di ricostruzione attraverso la programmazione. I circa 3.000 miliardi di vecchie lire messi a disposizione dal Governo sono stati infatti affidati alla diretta responsabilità della Regione, che ha a sua volta puntato sulla cooperazione attiva e decisionale degli enti locali.
Fondamentale è stato il ruolo svolto dai sindaci, a cui è stata attribuita la funzione di funzionari delegati della Regione. Attraverso questa nuova figura, per molti aspetti inedita, è stata assicurata una determinante semplificazione delle procedure di spesa che ha consentito una più rapida erogazione dei finanziamenti. Il terremoto del 76 rappresentò la nascita di un nuovo Friuli Venezia Giulia. Con la ricostruzione delle zone terremotate si è puntata allo sviluppo, l'autostrada Udine-Tarbisio, l'Università di Udine, le aree di confine sono tutti interventi che risalgono a quel periodo. Non si ricostruirono solo le case, si costruì la coscienza e la competenza della protezione civile ed è qui che infatti è nata la prima struttura di protezione civile regionale che poi si è diffusa in Italia. Allora non esisteva la normativa che prese forma proprio da quelle macerie. Grazie all'allora Ministro della Protezione Civile, onorevole Zamberletti, ogni cittadino del Friuli Venezia Giulia da quel giorno sa che può e deve difendersi da solo. Così, nel 1986 fu approvata la prima legge in Italia istitutiva di un servizio regionale di protezione civile. La colonna mobile che in questi giorni è in partenza da Palmanova per dirigersi verso i Balcani alluvionati, coordinando uomini e mezzi anche di altre regioni, è solo l'ultima testimonianza di un'eccellenza che non è un luogo comune. Come amministratori della cosa pubblica dobbiamo assumerci le nostre responsabilità, amministrando un Paese che necessita di profonde riforme, quali forse non sono mai state fatte prima. Bisogna comunque valorizzare l'impegno di ognuno a partire dalle persone, dalle famiglie, dalle imprese, dagli enti locali, dalle autonomie funzionali, dalle associazioni e dalle forze sociali. In questa nuova dimensione i modelli di Stato e Regione vanno ripensati. Ricordiamo che fino a non molto tempo fa i rapporti tra lo Stato e gli enti territoriali erano impostati partendo dal presupposto che realizzare l'autonomia implicasse una netta separazione delle competenze. In quest'ottica era privilegiata la distinzione piuttosto che la collaborazione. Gli ultimi anni hanno visto prendere piede una fase più matura dell'autonomismo e si è venuta a creare un'inversione di tendenza rivolta ad affermare l'importanza che fra i soggetti istituzionali vi siano relazioni che abbiano alla base saldi principi collaborativi. La Repubblica è diventata quindi espressione sia delle istanze statali che di quelle delle autonomie territoriali. Il federalismo, la devoluzione, il decentramento politico devono venire realizzati dando spazio al dialogo, nel rispetto reciproco e nella leale collaborazione tra i poteri pubblici. Il giudice costituzionale, in più occasioni, ha affermato che le relazioni fra lo Stato, le regioni e le autonomie locali devono essere improntate a criteri di parità e lealtà reciproca, sulla base di procedimenti che assicurino un adeguato equilibrio tra l'azione degli organi dello Stato e le competenze regionali e locali. Anche la condivisione a livello nazionale delle indicazioni europee in materia di minoranze linguistiche ha vieppiù chiarito che la dotazione finanziaria indirizzata alla tutela e valorizzazione delle lingue comunitarie parlate in Friuli Venezia Giulia deve essere adeguata al principio dichiarato. Chiediamo per il futuro di questa regione la possibilità di un confronto serio e paritario intorno alle regole fondamentali del rapporto pattizio Stato-Regione, sviluppando la leale collaborazione come principio stabilito dalla Corte. La Regione Friuli Venezia Giulia lo chiede con forza e con la schiena dritta, consapevole che la tentazione di indebolire o abolire le autonomie e le specialità non è mai sopita. Noi, che non siamo postulanti di concessioni particolari o privilegi territoriali, vogliamo che uno dei pochi esperimenti riusciti in Italia di un rapporto federale Stato-Regione non sia svuotato e distrattamente disperso, ma che sia riempito di contenuti e vitalizzato di nuova e reciproca fiducia. Viva l'Italia, viva il Friuli Venezia Giulia. Siamo in diretta.com per moltiplicare i presenti, per farsi ascoltare ovunque. Servizio di diretta streaming e podcasting di vivaradio.it, a cura della testata giornalistica euroregionenews.eu.